사실 대본을 처음 본 게 아니라 원래 이제 책이 먼저였어가지고 소설을 먼저 접했고요. 제가 군대에 있을 때 그 책을 공지영 소설가님의 도관이라는 소설을 제가 읽게 되고 이게 허구의 소설이 아닌 실제 있었던 일을 소설로 쓰셨다고 얘기를 듣고 거짓말처럼 느껴졌었던 것 같아요. 그래서 이 얘기를 보다 더 많은 사람들이 알았으면 좋겠다라는 마음이 생겨서 어떻게 보면 이 도관이라는 영화의 기획이 시작된 거거든요. Devo dire che in realtà non è stato prima il copione, ma ho letto prima il libro. C'è sì, un libro, un romanzo che tratta di questa cosa e l'ho letto mentre facevo il servizio alla leva. E quando poi ho letto che il contenuto del romanzo non era artificioso, non era data dall'immaginazione, ma era basata su fatti realmente accaduti, la mia prima reazione è stata no, bugia, non può esistere. E siccome poi ho pensato che sarebbe bene che più persone ne venissero a sapere il più possibile, possiamo dire che è proprio da questo pensiero che è nata forse l'organizzazione e la produzione, l'idea di questo film. 여러분들이 좋아하시는 그 스퀴드 게임의 감독님을 저희가 이 도관이라는 소설을 읽고 그 감독님한테 저희가 제안을 했었어요. 그때는 혹시 이런 얘기가 있는데 이걸 영화로 좀 더 널리 알려야 될 것 같은데 혹시 감독님이 이것을 연출하실 의향이 있으신지라고 저희가 프로포즈를 했었거든요. Quindi in realtà siamo stati noi a chiedere, a fare questa proposta al regista di Squid Game che voi tanto conoscete e a fargli questa proposta per dire guardi, c'è questa storia e noi crediamo che bisogna farla diffondere il più possibile. Lei sarebbe disposto a dirigere un film del genere? Ed è così che è nata la cosa. 근데 처음에 감독님이 거절하셨어요. Ma la prima volta il regista ha rifiutato. 왜냐면 감독님 입장에서도 좀 부담스러우셨던 것 같아요. 이게 아무래도 실제 하는 일이었고 연출자 입장에서 충분히 할 수 있는 가질 수 있는 부담이고 당연히 고민스러우셨을 거라고 생각하거든요. 근데 한참을 고민하시고 오히려 다시 연락이 오셔서 자기가 이걸 맡아서 해보겠다고 연락이 오셨던 걸로 기억해요. Sì, aveva rifiutato, ma per ragioni comprensibili e ovvie anche. Immagino che per un regista non ci potesse essere tanta pressione nella responsabilità di cui parlavamo, di rappresentare una storia realmente accaduta e di questa intensità e pesantezza. Quindi erano ragioni ovvie, e però dopo tanto tempo in cui evidentemente il regista ci ha riflettuto, ci arrivò una chiamata da lui in cui finalmente accettò. 이게 보통 영화라는 게 그렇게 쉽게 제작되는 게 아니거든요. 그러니까 영화를 만들려면 그만큼의 자본이 필요한데 그럼 투자자들이 필요하겠죠. 그럼 보통은 투자자들이 선호하는 류의 영화가 될 수는 없어요. 이 도관이라는 작품 같은 류들은. Come immagino ben saprete, la produzione di un film non si realizza tanto facilmente, ci vogliono dei fondi, ci vogliono degli investitori e noi abbiamo pensato che Silenced non possa essere un film che può essere assecondato ai palati di chi investe, non si può. 왜냐면 이 영화 내용 자체가 보신 분들이 계시겠지만 되게 어두운 현실을 우리가 마주해야 하는 그런 영화이기 때문에 보는 사람도 만드는 사람도 되게 부담스러울 수 있는 작품이거든요. 근데 어쨌든 배우가 강력하게 원하고 있고 그리고 감독 연출가가 붙었고 그 다음에 오랜 기간 여러 산전수전 끝에 투자자들까지 확정이 돼서 그렇게 쉽게 영화로 제작되어진 과정은 아니었어요. 네. Sicuramente qualcuno di voi forse l'ha già visto, Silenced, è un film davvero
che ti costringe a confrontarti con una realtà oscura e davvero pesante, quindi sia per chi produce questo film e sia per chi è ne dentro, sia che per chi lo guarda è un film davvero pesante e difficile, però avendo quindi gli attori desiderosi di mettersi in atto, il regista volenteroso, poi dopo tantissimi vicissitudini e episodi abbiamo finalmente poi avuto gli investitori pronti e da lì siamo riusciti a fare questo film. 근데 제가 지금 말을 되게 이게 이 영화에 대한 얘기가 사실은 되게 말을 할 말이 너무 많아가지고 Mi chiedo se mi stia dilungando un po' troppo, se stia parlando troppo. Hai tante cose da dire. 지루하실까봐. Ho paura di annoiarvi. 그래서 우여곡절 끝에 이 영화가 제작이 결정이 났고 그때부터는 이제 어떤 거 너무 기뻤어요. 이 영화를 제작할 수 있다라는 현실이 너무 기뻤는데 그때부터 어떤 고민이었냐면 야, 이 영화를 감독님도 저도 이 만드는 모두가 어쨌든 이 비극적인 경험을 했던 피해자들이 이 영화를 다시 마주했을 때 뭔가 분명히 그 본인들의 트라우마가 있을 텐데 그분들의 상처를 또 한 번 건드는 꼴이 혹시 될까봐 그거에 대한 노파심이 우려가 좀 많았던 것 같아요. E quindi dopo tutti questi alti e bassi siamo riusciti finalmente a metterci in programma di produrre questo film ed ero davvero felice e contento. Solo che poi il problema che è venuto dopo è stato questo, quindi tra me, il regista e tutti quanti dello staff ci siamo chiesti, ma le vittime di questo fatto realmente accaduto, che si mettono a confrontare, a vedere questo film, non è che magari gli andiamo ad aprire una ferita che forse ci stava già cicatrizzando, non è che gli andiamo a toccare una ferita ancora aperta? Questa è stata una delle preoccupazioni nostre. 그리고 두 번째는 영화를 보시면 사실은 실제 이제 그 피해를 입은 아동의 역할을 했던 아역 친구들이 3명이 나오는데 그 어린 친구들이 사실은 아무리 연기지만 그 실제와 유사한 상황 속에 놓여가지고 그런 연기를 한다라는 게 조금 어른의 입장에서 걱정스러웠던 부분이 좀 많아서 그 부분들을 어른들이 굉장히 촬영하면서 케어를 많이 했던 것 같아요. 신경을 많이 썼고. Un altro elemento è stato il fatto che per chi l'ha visto il film ci sono tre attori di età minore, il loro ok è tutto fittizio, si tratta di recitazione, però si tratta comunque di simulare un qualcosa in maniera realistica, quindi ci siamo davvero molto preoccupati, tutto lo staff, me compreso, ci siamo presi la briga e la cura di far sì che si stessero a loro agio e fornirgli comunque un ambiente confortevole. 그래서 이 영화는 저는 그런 마음으로 찍었습니다. 어차피 상업 영화고 그렇긴 하지만 이 영화가 보다도 많은 수익을 올릴 수 있냐 없냐는 저희한테는 우선순위가 아예 없었고요. 그런 생각 자체는 그냥 사람들이 이 영화를 마치 다큐 한 편을 보듯이 봤으면 하는 마음으로 최대한 저희는 냉정하고 그리고 과장되지 않게 마치 다큐를 찍듯이 그런 마음으로 저는 임했던 것 같아요. Sì, si tratta comunque di un film industriale, è vero, però gli incassi, l'elemento degli incassi era davvero una cosa che non ci riguardava affatto, non ci interessava. Quello che volevamo noi è che questo film venisse fuori come un documentario che più persone possibili potevano guardare e quindi abbiamo avuto un approccio molto freddo in questo senso per far sì che non ci fossero esagerazioni di nessun tipo. 그래서 도가니가 결국 그 많은 분들이 걱정을 했지만 많은 분들이 도가니를 외면하지 않고 극장에서 많이 봐주셨고요. 그로 인해서 이 사건이 다시 재조명이 됐고 그로 인해서 실제 그 잘못을 했던 이들이 처벌을 다시 받았고 그 다음에 나아가서는 대한민국에서 도가니 방지법이라는 법이 생겼고 여러모로 걱정을 많이 했지만 기대 이상의 좋은 어떤 영향을 끼쳤던 결과론적으로
네, 그래서 제가 거기까지 할까요 일단? 네. Sì, quindi è stato un film che una produzione che aveva con tante preoccupazioni che però grazie a Dio tante persone non hanno ignorato e quindi grazie al film la vicenda, quella reale, è venuta di nuovo sotto i riflettori e grazie al film quindi gli aggressori, le persone responsabili dell'accaduto reale sono stati punite secondo la legge e infatti grazie a questo film è venuto fuori proprio un decreto, una legge intitolata Silenced, se vogliamo, oppure in coreano Dokani, proprio per prevenire questo tipo di ingiustizie e quindi nonostante le preoccupazioni possiamo dire che abbiamo avuto un riscontro di questo tipo che era fuori dalle aspettative.